unire tutte le associazioni di tango napoletane in un progetto di tango per strada, cioè riportare il tango in strada come si ballava tanto tempo fa, quindi nella maniera più popolare, e unire tante associazioni che da molti anni lavorano sul tango a Napoli, nelle varie scuole, nelle varie milonghe, in una festa del tango aperta a tutti, quindi ai passanti, alle persone che non si sono mai avvicinate ma magari sono sempre state curiose di capire com'è questo tango argentino. E quindi l'evento è strutturato con una serie di lezioni aperte dedicate appunto a chiunque vuole avvicinarsi, e ci sarà poi dopo la possibilità di ballare tutti quanti insieme in strada proprio qui dietro. Ok, leva da su noi. Una serie di piccole cose, va bene? Allargate le mani. Le facciamo vedere un po'. Facciamo così, cominciamo a capire cosa fa uno e gli altri. Questo evento, che si chiama Pensavo fosse un tango, si colloca più o meno al margine di altri due eventi che il Teatro Festival ha inserito nel suo programma ufficiale, che sono la performance Tango Toilet e lo spettacolo Napoletango. E al margine di questi spettacoli si colloca appunto questo progetto Pensavo fosse un tango, che è fatto di due incontri, questo giovedì e giovedì prossimo qui davanti alla FNAC via Luca Giordano, e di un ultimo incontro venerdì 18 invece nell'area di via Toledo, dove ci sarà una performance ideata da Sulle Rive del Tango e con la musica dal vivo dei Cantango, e ballata da tutti coloro che hanno voglia di ballarla, da tutti coloro che ballano il tango a Napoli, che sono veramente tantissimi. Cioè, in questi ultimi anni è aumentato tantissimo il numero delle persone che balla il tango a Napoli, e posso dire che Napoli sta crescendo come città del tango e sta diventando quasi la seconda terza città d'Italia del tango. Ci sono moltissime scuole, moltissime milonghe, moltissimi modi, anche approcci differenti di vedere il tango. Io vi ringrazio, prendete coraggio e ballate con noi. Camino arrinconando, ventilazione cambiare, e la colpa non è tua, non ti mai e il recuerdo del pasado ti ha metido despianado muy adentro del corazón.